Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Commentore Veneziano, siamo al Mugello, pole position per Valentino, sotto il sole, invece sta piovendo in gara, ma questa è una gara molto favorevole, non possiamo sbagliarla. Dai Comendone. Subito lotta con Marchetto Marquez, ma qua pretendo la vittoria assolutamente perché iniziano le gare strafavorevoli. Dopo 3 secondi posti e una vittoria, un 14° posto, qua deve tornare la vittoria, Vara Marquez, Vardio, ciao Marco. Non piove ma è bagnato, ma sicuramente ci sarà la pioggia tra poco. Nuvoloni minacciosi al Mugello. Veramente brutti nuvoloni. Dai, su. Una concentrazione massimale. Andiamo a vincere sta fottutissima gara, perché è fottutissima, raga. Ok. Una torsida italiana pronta a festeggiare il successo di Rossi. C'è ancora amarezza per il 10° titolo buttato via, non per colpa sua, mamma mia. Non me ne sto andando però, Non me ne sto andando. No, ma no, ste robe però, come dai, sveglia cazzo. Sono troppo sicuro di vincere, non sono concentratissimo. Comincia a piovere forte. Preferivo il sole al Mugello, con tutta onestà. Vabbè, accettiamolo con serenità. Anche se di sereno c'è poco. Primo giro completato. La curva con la pioggia mi fa sempre paura l'arrabbiata. Una curva molto insidiosa. Bravo. Very good. Good job. O blowjob, avevo la scelta. Con più di secondo di vantaggio mi sembra di aver visto, ma non devo troppo pensare al distacco, devo solo vincere. Tutto quello che devo fare è guidare. No? Brutto rischio, 1,7, ma un rischio bruttino, Sento la moto partire anche adesso leggermente. Piccole scodate. Ma non devo tirarla più di tanto, nel senso qua siamo noi i favoriti. Dai dottore, dai. Portiamo a casa il risultato. No, questo veramente... qua rischio tantissimo perché con la pioggia sul cordolo così rischio di fare la frittatona. Insomma, se guido normale qua, lo sappiamo che il Cume, Mugello, Catalogna, Sachsenring, Assen a tratti, Indianapolis, queste sono le mie gare. Io al centro mondiale che do una sterzata di solito. Però non è sempre così, nel senso basta una caduta, lo sappiamo ragazzi, quanti vaneggi ci sono stati in carriera. Però insomma ecco, MotoGP è un gioco che ormai anche a livello massimo sono riuscito a vincere con la fisica massima, con una grossa soddisfazione per un gondolaro. Non è facile ragazzi. Qua veramente presa veramente di merda sta chicane.
se così si può chiamare. Mi piacciono queste gare in solitaria, mi piacciono tantissimo. Prossima è Catalogna, perché mi sono sbagliato, perché avevo detto che questa era Catalogna, invece è la prossima. E no, quella è in assoluto la gara, anche più di Indianapolis, dove ho sempre vinto. Buono. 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 Un buon vantaggio, quindi non serve esagerare. Se facciamo il nostro, siamo tranquilli. Però preferivo guardare il sole, non capisco perché sta perturbazione, dopo una giornata di sole bellissima nelle 2 qualifiche. 2 secondi e 3 da Marchetto. Queste sono le cose belle della vita. Ok. Dai. Il gioco di Valentino, che è anche il gioco ufficiale della MotoGP, esce a giugno, mi sembra. Quindi, ovviamente questa serie la dobbiamo concludere per il giorno del gioco di Vale. Speriamo sia fatto bene, cazzo. Speriamo che nel MotoGP, visto che comunque i guasti per le moto veramente dure, speriamo qualche caduta in più degli avversari, non per forza per colpa tua. Mi piacerebbe anche il... come si dice? Oddio, come mi sfugge. Sì, un'intelligenza artificiale un po' diversa, ecco. Ci possono essere comunque incidenti anche tra piloti tipo Dovizioso e Iannone, per intenderci. Ci sono, però ancora poco, secondo me. Poi vorrei la telecronaca di Guido Meda, cioè in tempo reale, quindi mentre stai guidando, no? Solo nel pre e post gara. E anche la grafica dovrebbero migliorarla. Non è male, perché è molto migliorata nel corso degli anni, però non è ancora ai livelli di Formula 1. No? Mamma mia. Quando ci sono questi domini a livello massimo, tutto accannuto al massimo. A parte la traiettoria, ma ragazzi, questa mi serve perché non giocando spesso, anche se mi ricordo le piste, non mi sento più sicuro. Ciolaps Remanang, nell'inglese di madrelingua, come dire. Bisogno di questa seconda vittoria, che non mi porta, sicuramente non mi porta primo nel mondiale, non penso proprio, perché ho 13 punti di distacco. Comunque ce la faccio, però mi porta a avvicinarmi ancora di più, e poi se faccio il mio filotto comunque ne vinco tante, perché insomma qualcuna ne vinco sicura. È importante, raga, è molto importante. Buono. Perfetto. Come è un Valentino per fino adesso impeccabile. 4 secondi e 5, ragazzi. 4 secondi e 5. Questa è presa un po' lunga. No. A posto. Guarda come sfriziona il... Guarda.
Ok, final lap. Cioè, guardate le bandiere anche sotto la pioggia con scritto Vale, ti love. Ma anche il Kuma non è da meno. Però, sì, le ragazzette si bagnano, c'è poco da fare. Ragazzette con il Kuma in sella. Buono. Fantastic. Fantastic. Mamma mia, un po' un rischio qua. Perfetto. Sono un po' concentrato perché non voglio cappellare proprio l'ultimo giro. No, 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 ecco, appena detto. Appena detto, porca la mignotta. Tutto rispetto per le mignotte. Ah, adesso ho capito perché ho problemi. Ho le gomme veramente esaurite, ragazzi. Che la troia. Ho le gomme finite con la pioggia. Non bene, not good. Posso però tranquillamente gestire perché ho 4 secondi e mezzo. Avevo, non penso che in mezzo giro. Andare piano. Ho perso un secondo. Ho perso. Mamma, sento le vibrazioni dappertutto. Proprio la vibrazione dell'anima, sento. Eccoci qua, signori. Ultima curva e Rossi in casa. Torna alla vittoria dopo il Gran Premio del Qatar. Signori, Valentino c'è. Valentino c'è. Rossi c'è. Yes. Il numero 1 sono io. Sì. Ah, Lorenzo quarto però. Benissimo, -1, raga. Che mondiale. Che mondiale. Buono, buono, buono. Prossima, raga, stavolta sì in Catalogna. Speriamo di fare bene. E niente, raga, un saluto dal comandante veneziano. Vi lascio con le immagini del podio, con la cerimonia del podio. La sua felicità è Champagne. comprensibile. Con questa vittoria si è imposto su piloti di comprovato